Ah... Mandes? Ascolto! La spero! Si. Tu mi vado. Capi anche? Qua... Bambouro, me ma s'exploro, vaci, fuaro, exploro, cavalo, si, vado, che, che, seco, ubi, vado, escolto, escolto, a la materia, che, seco, che, seco, vado, escolto, cavalo, vado, si, escolto, cuarte, escolto, vado, cuode, vado, cavera, cuode, seco, cuore, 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 cu En sala. Si. Parate. Si. Si. Escolto. Parate. Si. Bene. Escolto. Escolto. Spero. La curme. Si. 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 Passo. Che? Quod? Edifico. Parare. Paus. Paus. Che? Edifico. Escolte Laburo Exploro Escolto Cavalo Si Capio Ubi vado Mandes Cavalo Escolto Vado Escolto Bene En sala Si Bene Si Ma sono Mandes Spero Edifico Parade Cavalo Vado Certe Bene Si Si En sala Si Vado Exploro Si Vado Ubi vado Cavalo Parade Materia Parade Quod Sigue Va de cavernes En sala Escolto Escolto Exploro Cavalo Vado Vado Chut Certe Mandes Bene I Vado Me Sigue I Vado Vado Ok. Torra! Comprendo. Perfecte. Mondesquid. Vado labura. Parasmoor labura. Quedlabo? Commitrenca. Parasmoor labura. Quedlabo. Cavale parate. Coup de grande course. Cavalo ici. Chut. Si? Chut. Oye! Oye! Quedme. Bilibili viennes! Io ma sono la cosa. Labur speranze. E c'è l'imondemento. Parade porvenire. Qued labur? Quotissomes. Parade porvenire. Buon labur. Parade porvenire. Io ma sono... Si. Effect. Qued me? Me plecte. Labur speranze. Qued labur? Buon desqued. An si somes. Capere, vene. Buon desqued. Buon do capere. Parade porvenire. Qued mandes? Perfecte. Corsor obéyanze. Buon desqued. Commandes. Chuuu. Corsor obéyanze. En boulot. Comprendo. Chuuu. Cavalo ici. Corsor obéyanze. En boulot. Commandes. Parade porla, burra. Chuuu. Chuuu. Io ma sono la cose. Et pique coetio. Cavale parati. Siboli. Chuuu. Sì, sono messi. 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 Sì. Sì, sono messi. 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 Sì. Sì, sono messi. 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 Sì. Sì, sono messi. Sì, sono messi. Sì. Sì, sono messi. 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 Voi sono gli obiettivi! Voi come un demande. Valiant, sable. Valiant, sable. Valiant, sable. Valiant, batti, giusti. Valiant, sable. Che remedie, valiant, täv賣ì! Valiant! Valiant, bispo... Va! Non ci sono i posti, io, l'orex. Alla, ma stia orde moi. Vecch, vei chi le commandement. Commandement incontinent. Compagnon. Or attendons ordonnance. Sì, che te sarà. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.